Prima il furto d'auto, poi il folle in seguimento e l'arresto. I carabinieri di Zapponetta hanno arrestato in flagranza di reato un 19enne e un 21enne, oltre ad aver denunciato un minorenne, tutti di Trinitapoli accusati di furto d'auto. Era la notte di Capodanno quando un cittadino allerta i militari per aver assistito ad un furto compiuto da persone con il volto travisato. Questi successivamente si erano dati alla fuga. Tre con l'auto con la quale erano arrivati sul luogo del furto, altri due a bordo del veicolo rubato. I carabinieri, grazie alle tempestive ricerche diramate alle pattuglie presenti in zona, sono riusciti a intercettare entrambi i mezzi, riuscendo a bloccare, dopo un breve inseguimento lungo la SP66 in direzione Trinitapoli, solo una delle due auto su cui viaggiavano i tre indagati, mentre gli altri due complici, a bordo del mezzo rubato, sono riusciti a dileguarsi facendo perdere le proprie tracce. Nel corso di una perquisizione a bordo del veicolo fermato, i militari hanno rinvenuto e sottoposto a sequestro due passamontagna, guanti in lattice e due cacciavite utilizzate per compiere il furto. Gli arrestati sono stati collocati agli arresti domiciliari. Ieri sera invece a Ruvo di Puglia i vigilanti della metronotte hanno notato due persone che armeggiavano nei pressi di una Porsche parcheggiata su via Madonna delle Grazie. I banditi, dopo aver infranto un finestrino e installato il gancio traino anteriore, erano pronti a portare via la macchina, ma alla vista della metronotte sono scappati via a bordo di un Audi di grossa cilindrata. Poco più tardi a Terlizzi il servizio di vigilanza ha rinvenuto nei pressi di una villa una vettura rubata a Ruvo di Puglia. Allertati, i carabinieri hanno restituito la macchina ancora intatta al legittimo proprietario.